Buongiorno a tutti, benvenuti qui per ascoltare Licia Maglietta, non ve la presento neanche, Licia Maglietta, che leggerà poesie della Zimbowska, che è una poetessa polacca vincitrice del premio Nobel del 1996. Io non vi rubo tempo e lascio subito la parola a Licia, grazie. Ad alcuni, cioè non a tutti, e neppure alla maggioranza, ma alla minoranza, senza contare le scuole dove è un obbligo, e i poeti stessi, ce ne saranno forse 2 su 1000, piace, ma piace anche la pasta in brodo, piacciono i complimenti, il colore azzurro, piace una vecchia sciarpa, piace averla vinta, piace accarezzare un cane, la poesia. Ma che cos'è mai la poesia? Più di una risposta incerta è già stata data in proposito, ma io non lo so, non lo so. E mi aggrappo a questo come all'ancora di un corrimano. Mia sorella non scrive poesie, né penso che si metterà a scrivere poesie. Ha preso dalla madre, che non scriveva poesie, e dal padre, che anche lui non scriveva poesie. Sotto il tetto di mia sorella mi sento sicura. Suo marito mai e poi mai scriverebbe poesie, e anche se ciò suona ripetitivo come una litania, nessuno dei miei parenti scrive poesie. Nei suoi cassetti non ci sono vecchie poesie, né ce ne sono di recenti nella sua borsetta. E quando mia sorella mi invita a pranzo, so che non ha intenzione di leggermi poesie. Fa delle minestre squisite, senza secondi fini, e il suo caffè non si rovescia sui manoscritti. In molte famiglie nessuno scrive mai poesie, ma se accade, è raro che sia uno solo. A volte la poesia scende a cascate per generazioni, creando gorghi pericolosi nel mutuo sentire. Mia sorella invece pratica una discreta prosa orale e tutta la sua opera scritta consiste in cartoline il cui testo promette la stessa cosa ogni tanto, che al ritorno dalle vacanze tutto quanto, tutto, tutto racconterà. Nessuno in famiglia è mai morto per amore. Nulla di quel passato potrebbe farsi mito. Romei tisici, Giuliette malate di cuore. C'è chi anzi è diventato un vecchio raggrinzito, nessuna vittima di una risposta non giunta, una lettera bagnata di pianto. E alla fine appariva sempre un vicino col pince-nez e rose da giardino. Nessun soffocamento in un armadio elegante per il ritorno del marito dell'amante. Questi corsetti, queste gale, la mantiglia, non impedivano di entrare nella foto di famiglia. E mai, mai nell'anima un boscio infernale, e mai in un parco con la pistola in mano, morivano, ma per altre ragioni, con una palla nel cranio e barelle da campo per guanciale. Persino questa, con un pudico décolleté e gli occhi cerchiati come dopo una soirée, è defluita con una grande emorragia, non verso di te. O cavaliere, e non per nostalgia. Prima della fotografia forse qualcuno, ma di quelli dell'album, a quanto so, nessuno. Le pene volgevano al riso, i giorni volavano, e loro, placati per un'influenza, se ne andavano. Se ci fu permesso di scegliere, dobbiamo aver riflettito a lungo. I corpi a noi proposti erano scomodi, si sciupavano laidamente. I modi di appagare la fame ci disgustavano. L'eredità passiva dei tratti, la tirannia delle ghiandole ci ripugnavano. Il mondo che avrebbe dovuto circondarci era in continua disgregazione. Vi impazzavano gli effetti delle cause. Con tristezza e orrore respingemmo gran parte dei destini individuali a noi dati in visione. Ci chiedevamo, per esempio, se valga la pena partorire nel dolore un bambino morto e a che serva essere un navigante che non giungerà mai a riva. Accettavamo la morte, ma non in ogni forma. Ci attirava l'amore, d'accordo, ma un amore che mantiene le sue promesse. Ci scoraggiavano dal mettersi al servizio dell'arte sia l'instabilità dei giudizi che la precarietà dei capolavori. Ciascuno voleva una patria senza vicini e trascorrere la vita nell'intervallo fra due guerre. Nessuno di noi voleva prendere il potere o sottostare ad esso, nessuna voleva essere la vittima delle proprie e dell'altrui illusioni.
Non c'erano volontari per folle, cortei e ancor meno per tribù in estinzione, senza di che tuttavia la storia non potrebbe seguire il suo corso. Nel frattempo, un gran numero di stelle accese si era spento e raffreddato, ed ora era ora di prendere una decisione. Pur con molte riserve spuntarono infine i candidati al ruolo di qualche scopritore, guaritore, di pochi filosofi oscuri, di un paio di giardinieri anonimi, prestigiatori e musicanti, benché in mancanza di altre domande perfino queste vite non avrebbero potuto compiersi. Bisognava ancora una volta ripensare a tutta la faccenda. C'era stata fatta la proposta di un viaggio, da cui dopo tutto saremmo ritornati presto e di sicuro. Un soggiorno oltre l'eternità, comunque monotona e ignara del passare del tempo, avrebbe potuto non ripetersi mai più. Fummo assalite dai dubbi, sapendo tutto in anticipo. Sappiamo veramente tutto. Una scelta così prematura è davvero una scelta. Non sarà meglio dimenticarla. E dovendo scegliere, allora scegliere laggiù. Guardammo la terra. Ci viveva già qualche temerario. Una pianta gracile si aggrappava alla roccia con l'incosciente fiducia che il vento non l'avrebbe strappata. Un piccolo animale si trascinava fuori dalla tana con uno sforzo e una speranza per noi strani. Ci sembrammo troppo prudenti, meschini, ridicoli. D'altronde, cominciammo presto a diminuire. I più impazienti sparirono da qualche parte, erano andati per primi alla prova del fuoco, era chiaro. Lo stavano appunto accendendo sulla sponda scoscesa di un fiume reale. Alcuni già stavano tornando addirittura, ma non nella nostra direzione. E con qualcosa forse tra le mani? Sei bella, dico alla vita. È impensabile più rigoglio, più rane, più usignoli, più formiche, più germogli. Cerco di accattivarmela, di blandirla, vezzeggiarla. La saluto sempre per prima, con umile espressione. Le taglio la strada da sinistra, le taglio la strada da destra e mi innalzo nell'incanto e cado per lo stupore. Quanto è di campo questo grillo e di bosco questo frutto. Mai l'avrei creduto se non avessi vissuto. Non trovo nulla, le dico, a cui paragonarti. Nessuno ha fatto un'altra pigna, né migliore né peggiore. Lodo la tua larghezza, inventiva, esattezza. E che cos'altro di più? Magia, stregoneria. Mai vorrei recarti offesa né adirarti per dileggio. Da 100.000 anni almeno sorridendo ti corteggio. Tiro la vita per una foglia. Si è fermata, se n'è accorta. Si è scordata dove corre almeno per una volta. La vita è il solo modo per coprirsi di foglie, prendere fiato sulla sabbia e sollevarsi sulle ali, essere un cane o accarezzarlo sul suo pelo caldo, distinguere il dolore da tutto ciò che dolore non è, stare dentro gli eventi, dileguarsi nelle vedute, cercare il più piccolo errore, un'occasione eccezionale per ricordare per un attimo di che si è parlato a luce spenta. E almeno per una volta inciampare in una pietra, bagnarsi in qualche pioggia, perdere le chiavi tra l'erba e seguire con gli occhi una scintilla nel vento e persistere nel non sapere qualcosa di importante. E allora qualche passo, da parete a parete, su per quei gradini e giù per gli altri, e poi un po' a sinistra e se non a destra, dal muro in fondo al muro fino alla settima soglia, da ovunque verso ovunque, fino al crocevia dove convergono per poi disperdersi le tue speranze, gli errori, dolori, sforzi, propositi e nuove speranze, una via dopo l'altra, ma senza ritorno, accessibile soltanto ciò che sta davanti a te, e laggiù. A mo' di conforto, curva dopo curva e stupore su stupore, veduta su veduta, puoi decidere dove essere e non essere, saltare, svoltare, pur di non farti sfuggire, quindi di qui o di là, magari per di lì,
per istinto, per intuizione, per ragione, di spiego, alla cieca, per scorciatoie intricate, attraverso infilate di file di corridoi, di portoni, in fretta, perché non c'è tempo, hai poco tempo, da luogo a luogo, fino a molti ancora aperti, dove c'è buio e incertezza, ma insieme chiarore, incanto, dove c'è gioia, benché dolore. Sia pressoché lì accanto e altrove, qua e là, in un altro luogo e ovunque, felicità nell'infelicità, come parentesi dentro la parentesi, così via. E d'improvviso un dirupo, ma un ponticello, ma traballante, traballante, ma solo quello, perché un altro non c'è. Deve pure esserci una via di fuga. È più che certo, ma non tu la cerchi, è lei che ti cerca, è lei fin dall'inizio che ti insegue, e il labirinto altro non è, se non la tua, finché possibile, la tua, finché è tua, fuga, fuga. Sono un tranquillante. Agisco in casa, funziono in ufficio, affronto esami, mi presento all'udienza, incollo con cura le tazze rotte, devi solo prendermi, farmi sciogliere sotto la lingua, devi solo mandarmi giù con un sorso d'acqua. So come trattare l'infelicità, come sopportare una cattiva notizia, ridurre l'ingiustizia, rischiarare l'assenza di Dio, scegliere un bel cappellino da lutto. Che cosa aspetti? Fidati della pietà chimica. Sei un uomo, una donna ancora giovane, dovresti sistemarti in qualche modo. Chi ha detto che la vita va vissuta con coraggio? Consegnami il tuo abisso, lo imbottirò di sonno. Mi sarai grato o grata per la caduta in piedi. Vendimi la tua anima, un altro acquirente non capiterà. Un altro diavolo non c'è più. Se esistono gli angeli, probabilmente non leggono i nostri romanzi sulle speranze deluse, e neppure temo le nostre poesie risentite con il mondo, gli strilli, gli strazi delle nostre pièce teatrali devono, sospetto, spazientirli. Liberi da occupazioni angeliche non umane, guardano piuttosto le nostre commediole dell'epoca del cinema muto, ai lamentatori funebri, a chi si strappa le vesti, a chi digrigna i denti, preferiscono, suppongo, quel poveraccio che afferra per la parrucca uno che annega o affamato divora i propri lacci. Dalla cintola in su, ambizioni, lo sparato, e sotto, nella gamba dei pantaloni, un topo impaurito. Questo deve divertirli parecchio. L'inseguimento in circolo si trasforma in una fuga davanti al fuggitivo. La luce nel tunnel si rivela all'occhio della tigre. 100 catastrofi sono 100 divertenti capriole su 100 abissi. Se esistono gli angeli, dovrebbero convincerli, spero, questa allegria sull'altalena dell'orrore, che non grida neppure aiuto, aiuto, perché tutto avviene in silenzio. Odo e oso supporre che applaudano con le ali e che dai loro occhi colino lacrime, almeno di riso. Qual è il contenuto del sorriso e di una stretta di mano? Nel dare il benvenuto non sei mai lontano come a volte lontano l'uomo dall'uomo quando dà un giudizio ostile. A prima vista ogni sorta umana apri come un libro cercando emozione, non nei suoi caratteri, non nell'edizione. E con certezza tutto sai, afferri della gente. Risposta evasiva la tua, insincera, uno scherzo da niente. I danni li hai calcolati, irrealizzate amicizie, mondi ghiacciati, ma lo sai che l'amicizia va concreata come l'amore. C'è chi non ha retto il passo in questa dura fatica. E negli errori degli amici non c'era tua colpa. C'è chi si è lamentato e consigliato. Quante le lacrime versate prima che tu portassi aiuto.
corresponsabile della felicità di millenni, forse ti è sfuggito il singolo minuto, la lacrima, la smorfia sul viso. Non scansi mai l'altrui fatica. Il bicchiere era sul tavolo e nessuno l'ha notato, finché non è caduto, per un gesto distratto. Ma è tutto così semplice nei rapporti fra la gente. Progetto un mondo, nuova edizione riveduta per gli idioti che ridano, per i malinconici che piangano, per i calvi che si pettinino, per i sordi che parlino. Ecco il capitolo, la lingua di animali e piante, dove per ogni specie c'è un vocabolario adatto, anche un semplice buongiorno scambiato con un pesce ancora alla vita, te, il pesce, chiunque. Quell'improvvisazione di foresta, da tanto presentita che d'un tratto nelle parole manifesta. Quell'epica dei gufi, quegli aforismi di Riccio composti quando siamo convinti che stia ancora dormendo. Il tempo, capitolo secondo, ha il diritto di intromettersi in tutto, bene o male che sia. Tuttavia, lui che sgretola montagne, sposta oceani ed è presente al moto delle stelle, non avrà il minimo potere sugli amanti, perché troppo nudi, troppo avvinti, col cuore in gola arruffato come un passero. La vecchiaia è solo la morale, a fronte di una vita criminosa. Ah, dunque sono giovani tutti. La sofferenza, capitolo terzo, non insulta il corpo. La morte ti coglie nel suo letto. E sognerai che non occorre affatto respirare, che il silenzio senza respiro è una musica passabile. Sei piccolo come una scintilla e ti spegni al ritmo di quella. Una morte solo così. Hai sentito più dolore tenendo in mano una rosa e provata maggiore sgomento per un petalo sul pavimento. Un mondo solo così. Solo così vivere e morire. Solo quel tanto. E tutto il resto, ecco qui, come Bach, suonato su un bicchiere per un istante. Chiunque sappia dove è finita la compassione, immaginazione del cuore, si faccia avanti. Lo canti a voce spiegata e danzi come un folle, gioendo sotto l'esile betulla, sempre pronta al pianto. Insegno il silenzio in tutte le lingue, mediante l'osservazione del cielo stellato, delle mandibole del Sinanthropus, del salto della cavalletta, delle unghie del neonato, del plankton e di un fiocco di neve. Ripristino l'amore. Attenzione, offerta speciale. Siete distesi sull'erba del giugno scorso, immersi nel sole mentre il vento danza, quello che il giugno gridava e guidava il ballo dei vostri capelli. Scrivere a sogno. Si cerca persona qualificata per piangere i vecchi che muoiono negli ospizi. Si prega di candidarsi senza certificati, offerte scritte. I documenti saranno stracciati senza darne ricevuta. Delle promesse del mio sposo, che vi ha ingannato con i colori del mondo popoloso, il suo brusio, il canto alla finestra, il cane fuori, che mai resterete soli nel buio, nel silenzio, tutto intorno, non posso rispondere io. La notte, vedova del giorno, su 100 persone che ne sanno sempre più degli altri, 52. Insicuri ad ogni passo, quasi tutti gli altri. Pronti ad aiutare perché la cosa non duri molto, ben 49. Buoni sempre perché non sanno fare altrimenti, 4, forse 5. Propensi ad ammirare senza invidia, 18. Viventi con la continua paura di qualcuno o di qualcosa, 67. Dotati per la felicità, al massimo poco più di 20. Innocui singolarmente che imbarbariscono nella folla, di sicuro più della metà.
crudeli. Se costretti dalle circostanze, è meglio non saperlo, neppure approssimativamente. Quelli col senno di poi, non di più di quelli col senno di prima, che dalla vita pretendono solo cose. 40, anche se vorrei sbagliarmi, ripiegati, dolenti e senza torcia nel buio. 83, prima o poi. Degni di compassione? 99. Mortali? 100 su 100. Numero al momento invariato. Diletti fratelli. Ecco un esempio di proporzioni sbagliate. Di fronte a noi si erge lo scheletro di un dinosauro. Cari amici, a sinistra la coda verso l'infinito e a destra il collo verso un altro. Egregi compagni, nel mezzo zampe, quattro zampe che affondarono nella melma sotto il dosso del tronco. Gentili cittadini, la natura non sbaglia, ma ama gli scherzi. Vogliate notare questa ridicola testolina, signori e signori? Una testolina così non poteva produrre nulla, e per questo è la testolina di un rettile estinto. Rispettabili convenuti, un cervello troppo piccolo, un appetito troppo grande, più stupido sonno che assonnato timore. Illustri ospiti, in questo senso noi siamo assai più in forma, la vita è bella e la terra ci appartiene. Esimi delegati, il cielo stellato sopra la canna pensante, la legge morale dentro di lei. Onorevole commissione, è andata bene per una volta, e forse soltanto sotto questo sole. Altissimo consiglio, che mani abili, che labbra eloquenti, quanta testa sulle spalle, suprema corte, che responsabilità al posto di una coda. Di qui si doveva cominciare. Il cielo, finestra senza davanzale, telaio, vetri. Un'apertura nulla più, ma spalancata. Non devo attendere una notte serena né alzare la testa per osservare il cielo. L'ho dietro a me, sotto mano, sulle palpebre. Il cielo mi avvolge ermeticamente e mi solleva dal basso. Persino le montagne più alte non sono più vicine al cielo delle valli più profonde. In nessun luogo ce n'è più che in un altro. La nuvola scacciata dal cielo inesorabilmente come una tomba. La talpa è al settimo cielo, come il gufo che scuote le ali. La cosa che cade in un abisso, cade da cielo a cielo. Friabili, fluenti, rocciosi, infuocati aerei, distese di cielo, briciole di cielo, folate e cumuli di cielo. Il cielo è onnipresente, persino nel buio sotto la pelle. Mangio cielo, evacuo cielo, sotto una trappola in trappola, un abitante abitato, un abbraccio abbracciato, una domanda in risposta di una domanda. La divisione in cielo e terra non è il modo appropriato per pensare a questa totalità. Permette solo di sopravvivere ad un indirizzo più esatto, più facile da trovare se dovessero cercarmi. I miei segni particolari, incanto e disperazione. Nulla in regalo, tutto in prestito. Sono indebitata fino al collo. Sarò costretta a pagare per me, con me stessa, a rendere la vita in cambio della vita. È così che è stabilito. Il cuore va reso e il fegato va reso, ed ogni singolo dito. È troppo tardi per impugnare il contratto. Quanto devo mi sarà tolto con la pelle. Me ne vado per il mondo tra una folla di debitori. Su alcuni grava l'obbligo di pagare le ali. Altri dovranno, per amore o per forza, rendere conto delle foglie. Nella colonna del dare, ogni tessuto che è in noi. Non un ciglio, non un peduncolo da conservare per sempre. L'inventario è preciso e, a quanto pare, ci toccherà restare con niente. Non riesco a ricordare dove, quando e perché ho permesso
che aprissero questo conto a nome mio. La protesta contro di esso la chiamiamo anima, e questa è l'unica voce che manca all'inventario. L'anima la si ha ogni tanto, nessuno l'ha di continuo, è per sempre. Giorno dopo giorno, anno dopo anno, possono passare senza di lei. A volte nidifica un po' più a lungo, solo in estasi e paure dell'infanzia, e a volte solo nello stupore d'essere vecchi. Di rado ci dà una mano in occupazioni faticose come spostare mobili, portare valigie o percorrere le strade con scarpe strette. Quando si compilano i moduli e si trita la carne, di regola è il suo giorno libero. Su 1000 nostre conversazioni partecipa ad una. Anche questo non necessariamente, poiché preferisce il silenzio. Quando il corpo comincia a dolerci, e dolerci, smonta di turno la chitichella. È schifiltosa. Non le piace vederci nella folla. Il nostro lottare per un vantaggio qualunque e lo strepitio degli affari la disgustano. Gioia e tristezza non sono per lei due sentimenti diversi. È presente accanto a noi solo quando essi sono uniti. Possiamo contare su di lei quando non siamo sicuri di niente e curiosi di tutto. Tra gli oggetti materiali le piacciono gli orologi a pendolo e gli specchi che lavorano con zelo anche quando nessuno guarda. Non dice da dove viene e quando sparirà di nuovo, ma aspetta chiaramente simili domande. Si direbbe che, così come lei a noi, anche noi siamo necessari a lei per qualche cosa. Ti ringrazio, cuore mio. Non ciondoli, ti dai da fare, senza lusinghe, senza premio, per innata diligenza. Hai 70 meriti al minuto, ogni tua sistole è come spingere una barca in mare aperto per un viaggio intorno al mondo. Ti ringrazio, cuore mio, una volta, volta per volta, mi estrai dal tutto, separata anche dal sonno. Badi anche che sognando non trapassi in quel volo, nel volo per cui non occorrono più le ali. Ti ringrazio, cuore mio. Mi sono svegliata di nuovo e benché sia domenica, giorno di riposo, sotto le costole continua il solito via viai, prefestivo. Ho detto tutto? Tutto. Tutto è una parola sfrontata e gonfia di boria. Finge di non tralasciare nulla, di concentrare, includere, contenere e avere. E invece è soltanto un brandello di bufera. Siamo figli dell'epoca. L'epoca è politica. Tutte le tue, le nostre, le vostre faccende diurne e notturne sono faccende politiche. Che ti piaccia o no, i tuoi geni sono politici. Il tuo passato è politico, la tua pelle ha una sfumatura politica, i tuoi occhi hanno un aspetto politico. Ciò di cui parli ha una risonanza, ciò di cui taci ha una valenza in modo o nell'altro politica. Persino per campi, per boschi, fai passi politici in uno sfondo politico. Anche le poesie apolitiche sono politiche, in alto brilla la luna, cosa non più lunare. Essere o non essere, questo è il problema. Quale problema, rispondi sul tema? Problema politico. Non devi neppure essere più una creatura umana per conquistare ed essere, avere un significato politico. Basta che tu sia petrolio, mangime arricchito, materiale riciclabile. O anche il tavolo delle trattative, la cui forma si è disputato per mesi, se negoziare sulla vita, sulla morte, intorno a uno rotondo o quadrato. E intanto la gente moriva, gli animali crepavano, le case bruciavano e i campi inselvatichivano, come in epoche remote e meno politiche. Siamo molto cortesi, l'uno con l'altro. Diciamo che è bello che incontrarsi dopo anni. Le nostre tigri bevono latte, i nostri sparvieri vanno a piedi, i nostri squali affogano nell'acqua, i nostri lupi sbadigliano a gabbia aperta, le nostre vipere si sono scrollate di dosso i lampi, le scimmie gli slanci, i pavoni le penne, i pipistrelli già da molto tempo sono volati via dai nostri capelli. Ma ci fermiamo a metà della frase. Senza scampo, sorridenti. La nostra gente non sa parlarsi. Guardate com'è efficiente, come si mantiene in forma nel nostro secolo l'odio. Con quanta facilità supera gli ostacoli, come gli è facile avventarsi, agguantare. Non è come gli altri sentimenti.
insieme più vecchio e più giovane di loro. Da solo genera le cause che lo fanno nascere. Se si addormenta, il suo non è mai un sonno eterno. L'insonnia non lo indebolisce, lo rafforza. Religione o non religione, purché ci si inginocchi per il via. Patria o non patria, purché scatti alla partenza. Anche la giustizia va bene all'inizio. Poi corre tutto solo, l'odio. L'odio. Una smorfia di estasi amorosa gli deforma il viso. Con gli altri sentimenti, malaticci, fiacchi, da quando? Da quando la fratellanza può contare sulle folle? La compassione è mai giunta prima al traguardo? Il dubbio quanti volenterosi trascina? Lui solo trascina, che se è fatto suo, capace, sveglio, laborioso. Occorre dire quante canzoni ha composto? Quante pagine ha scritto nei libri di storia? Quanti tappeti umani ha disteso su quante piazze, stadi? Diciamoci la verità, sa creare bellezza. Splendidi i suoi bagliori nella notte nera, magnifiche le nubi degli scoppi nell'alba rosata, innegabile il pathos delle rovine e l'umorismo grasso della colonna che vigorosa la sovrasta. È un maestro del contrasto fra fracasso e silenzio, tra sangue rosso e neve bianca. E soprattutto non lo annoia mai il motivo dell'indo carnefice sopra la vittima insozzata. In ogni istante è pronto a nuovi compiti. Se deve aspettare, aspetterà. Lo dicono cieco. Cieco ha la vista acuta del cecchino e guarda risoluto al futuro, lui solo. Dopo ogni guerra c'è chi deve ripulire. In fondo un po' d'ordine da solo non si fa. C'è chi deve spingere le macerie ai bordi delle strade per far passare i carri pieni di cadaveri. C'è chi deve sprofondare nella melma e nella cenere, tra le molle dei divani letto, le schegge di vetro e gli stracci insanguinati. C'è chi deve trascinare una trave per puntellare il muro. C'è chi deve mettere i vetri alla finestra e montare la porta sui cardini. Non è fotogenico e ci vogliono anni. Tutte le telecamere sono già partite per un'altra guerra. Bisogna ricostruire i ponti. E anche le stazioni, le maniche saranno a brandelli a forza di rimboccarle. C'è chi con la scopa in mano ricorda ancora com'era. C'è chi ascolta annuendo con la testa non mozzata, ma presto lì si aggireranno altri che troveranno il tutto un po' noioso. C'è chi talvolta dissotterrà da un cespuglio argomenti corrosi dalla ruggine e li trasporterà nel mucchio dei rifiuti. Chi sapeva di che si trattava? Deve fare posto a quelli che ne sanno poco e meno di poco. E infine, assolutamente nulla. Sull'erba che ha ricoperto le cause e gli effetti, c'è chi deve starsene disteso con una spiga tra i denti, perso, lì, a fissare le nuvole. E in quali circostanze? Sogni morti? Pensi spesso a loro prima di addormentarti? Chi è il primo ad apparire? È sempre lo stesso? Nome, cognome, cimitero, dato di morte? E poi a che cosa fanno riferimento? A una vecchia amicizia? Alla parentela? Alla patria? Dicono da dove vengono? E chi c'è dietro di loro? E chi, oltre a te, li sogna? I loro volti somigliano alle loro fotografie? O sono invecchiati con gli anni? Freschi? Emaciati? Gli uccisi sono riusciti a sanare le ferite, ricordano sempre chi li ha uccisi. Che cosa hanno tra le mani? Descrivi quegli oggetti, marci, arrugginiti, carbonizzati, tarlati. E nei loro occhi? Una minaccia? Una richiesta? Quale? Chiacchierate fra voi molto tempo? Degli uccellini, dei fiori, delle farfalle? Da parte loro nessuna domanda imbarazzante. E tu allora che cosa gli rispondi, invece di tacere per prudenza? O di cambiare evasivamente il tema del sogno? O di svegliarti al momento giusto? La memoria ha finalmente quello che cercava. Si è trovata mia madre,
e mi è apparso mio padre. Ho sognato per loro un tavolo e due sedie e si sono seduti. Erano miei di nuovo e per me di nuovo vivi. Sono balenati con le due lampade del viso all'imbrunire come in un Rembrandt. Solo ora posso dire in quanti sogni hanno vagato, in quante resse. Li tiravo fuori da sotto le ruote, in quante agonie, da quante mani mi scivolavano, riuccisi ricrescevano di traverso e l'assurdità li ricostringeva a delle mascherate. E che importa se non potevano soffrire fuori di me, se soffrivano in me. La turba sognata mi ha sentito chiamare mamma, qualcosa che saltellava pigulando sopra un ramo, e si è sentito e si è riso per il fiocco sulla testa di mio padre. E mi svegliavo con la vergogna. E infine, una notte normale, da un venerdì a qualsiasi un sabato, mi sono arrivati così come li volevo. Mi apparivano in sogno come liberi da sogni, obbedienti solo a se stessi e a null'altro. Nel fondo del quadro si erano spente tutte le possibilità e ai casi è mancata la forma necessaria. Solo loro splendevano belli perché somiglianti. Mi apparivano a lungo e felicemente. Mi sono svegliata, ho aperto gli occhi e ho toccato il mondo come una cornice intagliata. E al vecchio professore gli ho chiesto di quei tempi, quando ancora eravamo così giovani, ingenui, impetuosi, sciocchi e sprovveduti. È rimasto qualcosa, tranne la giovinezza, mi ha risposto. Allora gli ho chiesto se sa ancora di sicuro cosa è bene e cosa è male per il genere umano. È la più mortifera di tutte le illusioni, mi ha risposto. Gli ho chiesto del futuro, se ancora lo vede luminoso. Ho letto troppi libri di storia, mi ha risposto. Gli ho chiesto della foto, quella in cornice sulla scrivania. Erano, sono stati, fratello, cugino, cognata, moglie, figlioletta sulle ginocchia, gatto in braccio alla figlioletta, il ciliegio in fiore e sopra quel ciliegio un uccello non identificato in volo, mi ha risposto. Gli ho chiesto se gli capita di essere felice. Lavoro, mi ha risposto. Gli ho chiesto degli amici, se ne ha ancora alcuni. Miei ex assistenti, che ormai hanno anche loro ex assistenti, la signora Ludmilla che governa la casa, qualcuno molto intimo ma all'estero, due signore della biblioteca, entrambe sorridenti, e il piccolo Yas che abita di fronte e Marco Aurelio, mi ha risposto. Gli ho chiesto della salute, del suo morale, mi vietano caffè, vodka, sigarette, di portare oggetti e ricordi pesanti. Devo far finta di non aver sentito, mi ha risposto. Gli ho chiesto del giardino e della sua panchina. Quando la sera è tersa, osservo il cielo. Non finisco mai di stupirmi. Tanti punti di vista ci sono lassù, mi ha risposto. La signora Atropo? Esatto, sono io. Delle tre figlie della necessità, lei è quella con la fama peggiore. Grossa esagerazione, poetessa mia. Cloto tesse la vita, ma quel filo è sottile, non è difficile tagliarlo. La Chesi con la pertica ne fissa la lunghezza, non sono delle innocentine. Però le forbici sono in mano sua, già che lo sono, ne faccio uso. Vedo che anche ora, mentre conversiamo, sono lavoro dipendente, questa è la mia natura. Non si sente stanca, annoiata, assonnata, quantomeno di notte? No, davvero no? Senza ferie, weekend, feste comandate, almeno delle brevi pause per una sigaretta? Ci sarebbero degli arretrati, e questo non mi piace. Uno zelo inconcepibile. Senza mai qualche riconoscimento, non so, premi, menzioni, coppe, medaglie, magari diplomi incorniciati, come dal barbiere. Grazie mille. Qualcuno l'aiuta? E se sì, chi? Un paradosso niente male, poetessa mia. Appunto voi, mortali,
svariati dittatori, numerosi fanatici, benché non sia io a costringerli e per loro conto si danno da fare. Beh, di sicuro anche le guerre devono rallegrarla in quanto danno un bel aiuto. Rallegrarmi è un sentimento sconosciuto. Non sono io che invito a farle, non sono io che ne guido il corso, ma lo ammetto, grazie e soprattutto a loro che io posso stare al passo. Non le dispiace per i fili tagliati troppo corti? Più corti, meno corti. Solo per voi fa la differenza. E se uno volesse, insomma, se uno più forte volesse sbarazzarsi di lei e provare a mandarla in pensione? Non ho capito, mi ripeta la domanda. Riformulo la domanda. Lei ha un superiore? Passiamo alla domanda successiva. Non ne ho altre. In tal caso addio. O per essere più esatti, lo so. Arrivederci. Arrivederci. Dicono che il primo amore è il più importante. Ciò è molto romantico, ma non fa caso mio. Qualcosa tra noi c'è stato o non c'è stato, accadde e si è perduto. Non mi tremano le mani quando mi imbatto in piccoli ricordi, in un rotolo di lettere legate con lo spago, almeno fosse solo con un nastrino. Il nostro unico incontro dopo anni, conversazione di due sedie accanto a un tavolino freddo. Altri amori ancora respirano profondi dentro di me. A questo invece manca il fiato anche per sospirare. Eppure, proprio così com'è, è capace di fare ciò di cui quelli ancora non sono capaci. Non ricordato e neppure sognato, mi familiarizza con la morte. Con uno sguardo mi è reso più bella e io quella bellezza l'ho fatta mia. Felice ho inghiottito una stella. Ho lasciato che mi immaginasse a somiglianza del mio riflesso nei suoi occhi. E io ballo, ballo nel battito di ali improvvise, e il tavolo è il tavolo, e il vino, nel bicchiere che è un bicchiere, sta lì dritto sul tavolo, e invece io sono immaginaria, terribilmente immaginaria, incredibilmente immaginaria, immaginaria fino al midollo. Gli parlo di tutto ciò che vuole, delle formiche morenti d'amore sotto la costellazione del soffione, gli giuro che una rosa bianca, se viene spruzzata di vino, canta, mi metto a ridere, inclino il capo con prudenza come per controllare un'invenzione, ballo, ballo nella pelle stupita, nell'abbraccio che mi crea, Eva dalla costola, Venere dall'onda e Minerva nella testa di Giove non erano certo più reali di me, e quando lui non mi guarda cerco la mia immagine sul muro e vedo solo un chiodo senza il quadro. Il nulla si è rivoltato anche per me, si è davvero rovesciato al contrario. Dove mai sono finita? Dalla testa ai piedi, tra i pianeti, neppure ricordando come fosse il non esserci. O mio qui incontrato, o mio qui amato, posso solo intuire, la mano sulla tua spalla, quanto vuoto ci spetta da quell'altra parte, quanto silenzio là per un grillo qui, quanta assenza di prato là per un filo d'erba qui. E il sole, dopo il buio come risarcimento in una goccia di rugiada, per quale arsure là? Ciò che è stellare è a casaccio, e di qui alla rovescia, disteso su curvature, pesi, ruvidità e moti, intervallo nell'infinito per il cielo sconfinato e conforto del non spazio in una forma di betulla. Ora o mai il vento scuote una nuvola, perché il vento è proprio ciò che là non soffia, e lo scarabeo si avvia per il sentiero in abito scuro da testimone dell'evento di una lunga attesa, di una vita breve. E a me è capitato di esserti accanto. E davvero non vedo in questo nulla di ordinario. Non ce l'ho con la primavera, perché è tornata. Non la incolpo perché adempie come ogni anno ai suoi doveri. Capisco che la mia tristezza non fermerà il verde,
Il filo d'erba se oscilla è solo al vento. Non mi fa soffrire che gli isolotti di ontani sull'acqua abbiano di nuovo con che stormire. Prendo atto che la riva di un certo lago è rimasta come se tu vivessi ancora bella com'era. Non ho rancore contro la vista per la vista sulla baia bacinata dal sole. Riesco persino ad immaginare degli altri, non noi, che siedano in questo momento sul tronco rovesciato di betulla. Rispetto il loro diritto a sussurrare, a ridere e a tacere felici. Suppongo persino che li unisca l'amore e che lui la stringa con il suo braccio vivo. Qualche giovane ala fruscia nei giuncheti e auguro loro sinceramente di sentirla. Non pretendo alcun cambiamento dalle onde vicino alla riva, ora leste, ora pigre, e non a me obbedienti. Non pretendo nulla dalle acque fonde accanto al bosco, color smeraldo, color zaffiro oppure nere. Una cosa sola non accetto. Il mio ritorno là, il privilegio della presenza, ci rinuncio. Ti sono sopravvissuta solo e soltanto quanto basta per pensare da lontano. Un amore felice. È normale. È serio. È utile. Che se ne fa il mondo di due esseri che non vedono il mondo? Innalzati l'uno verso l'altro senza alcun merito. I primi qualunque tra un milione, ma convinti che doveva andare così, in premio di che? Di nulla. La luce giunge da nessun luogo, perché proprio su questi e non su altri? Ciò offende la giustizia? Sì. Ciò infrange i principi accumulati con cura? Butta giù la morale dal piedistallo? Sì. Infrange e butta giù. Guardate i due felici, se almeno dissimulassero un po'. Si fingessero depressi, confrontando così gli amici. Sentite come ridono. È un insulto, in che lingua parlano, comprensibile all'apparenza. E tutte quelle loro cerimonie, smancerie, quei bizzarri doveri reciproci che si inventano. Sembra un complotto contro l'umanità. È difficile immaginare dove si finirebbe. Se il loro esempio fosse imitabile, su che cosa potrebbero contare le religioni, le poesie? Di che cosa ci si ricorderebbe? A che si rinuncerebbe? Chi vorrebbe restare? Un amore felice. È necessario? Il tatto e la ragione impongono di tacerne come di uno scandalo tra le altre sfere della vita. Magnifici pargoli nascono senza il loro aiuto. Mai e poi mai riuscirebbe a popolare la terra, capita di fondo e di rado. Chi non conosce l'amore felice, dica pure che in nessun luogo esiste l'amore felice. Con tale fede gli sarà più facile vivere e morire. Perché non scrivo canti d'amore così raramente? Questa domanda già prima potevi farmela. Ma tu, come si comporta ogni uomo indulgente, aspettavi la scintilla che in strofa si accende. È vero, taccio. Ma taccio solo per timore che il mio canto in futuro mi dia dolore, che verrà un giorno ed un tratto smentirà le parole, resteranno ritmi e rime, se ne andrà l'amore e sarà inafferrabile come l'ombra di un ramo. Ah sì, un normale timore mi lega la mano. Questo mio silenzio so però spiegare. Come incidere su pietra parole audaci se non oso neppure toccare un petalo di rosa? Timore arciprudente, tu mi fai paurosa. Quando misi mano al foglio, c'era un altro fra di noi. Non attese, corse fuori sbattendo la porta. E se era il vento che entrava, poco importa. Ma se era la musa dei canti d'amore. So che la mia prontezza indignerà i vicini. Ma dica pure la gente ciò che le pare. Io correrò giù e griderò ai quattro venti, Erato. Torna, Erato. Erato, mi senti? Io devo molto a quelli che non amo, il sollievo con cui accetto che siano più vicini ad un altro, la gioia di non essere io il lupo dei loro agnelli. Mi sento in pace con loro e in libertà con loro, e questo l'amore non può darlo, né riesce a toglierlo. Non le aspetto dalla porta alla finestra, paziente quasi come una meridiana. Capisco ciò che l'amore non capisce e perdono ciò che l'amore mai perdonerebbe.
Da un incontro a una lettera passa non un'eternità, ma solo qualche giorno, una settimana. I viaggi con loro vanno sempre bene, i concerti sono ascoltati fino in fondo, le cattedrali visitate e i paesaggi sono nitidi. E quando ci separano sette monti e fiumi, sono monti e fiumi che trovi in ogni Atlante. E merito loro se vivo in tre dimensioni, in uno spazio non lirico e non retorico, con un orizzonte vero perché mobile. Loro stessi non sanno quanto portano nelle mani vuote. Io non devo nulla, nulla, direbbe l'amore, su questa questione aperta. E ieri mi sono comportata male nel cosmo. Ho passato tutto il giorno senza fare domande, senza stupirmi di niente. Ho svolto attività quotidiane come se ciò fosse tutto dovuto. Ispirazione, espirazione, un passo dopo l'altro, incombenze, ma senza un pensiero che andasse un po' in là, dall'uscire di casa e dal tornarmene a casa. Il mondo avrebbe potuto essere preso per un mondo folle e io invece l'ho preso solo per uso ordinario. Nessun come e perché, e da dove è saltato fuori, e a che gli servono tanti dettagli e movimenti. Ero come un chiodo piantato troppo in superficie sul muro, oppure, e qui il paragone mi è mancato. Uno dopo l'altro avvenivano cambiamenti persino nell'ambito ristretto di un battere d'occhio. Su un tavolo più giovane di una mano, di un giorno più giovane, il pane di ieri era diversamente tagliato. Le nuvole erano come non mai, e la pioggia era come non mai, poiché dopo tutto cadeva con gocce diverse. La terra girava al proprio asse, ma già in uno spazio lasciato per sempre. Ed è durato 24 ore, 1440 minuti di occasioni, 86.400 secondi in visione. Il savoir vivre cosmico, benché taccia sul nostro conto, tuttavia esige qualcosa da noi. Un po' d'attenzione, qualche frase di Pascal, è una partecipazione stupita a questo gioco con regole ignote. E, per esempio, il 16 maggio 1973 è una delle tante date che non mi dicono più nulla. Dove sono andata quel giorno e che cosa ho fatto, non lo so. Se lì vicino fosse stato commesso un delitto, io non avrei un alibi. E il sole sfolgorò e si spense senza che io ci facessi caso. La terra ruotò e io non ne presi nota. Mi sarebbe più lieve pensare di essere morta per poco, piuttosto che ammettere di non ricordare nulla, perché vissuta senza interruzioni. Non ero un fantasma, dopo tutto. Respiravo, mangiavo e si sentiva il rumore dei miei passi e le impronte delle mie dita dovevano pure restare sulle maniglie. Lo specchio rifletteva la mia immagine. Indossavo qualcosa di qualche colore, certamente più di uno mi vide. Forse quel giorno trovai addirittura una cosa perduta e forse ne presi una trovata dopo. Ero colma di emozioni e impressioni e adesso tutto questo è come dei puntini tra parentesi. Ma dove mi ero rintanata? Dove mi ero cacciata. Niente male come scherzetto, perdermi di vista così. Riscuoto la mia memoria e forse tra i rami qualcosa addormentato da anni si leverà come un frullo. Ma no, evidentemente chiedo troppo. Addirittura un intero secondo. E adesso si è arrivati a questo. Sto qui, sotto un albero, sulla sponda di un fiume, in una mattina assolata. È un evento futile e non passerà alla storia. Non si tratta di battaglie e patti di cui si studiano le cause, né di tirannicidi degni di memoria. Comunque, siedo su questa sponda ed è un fatto, e se sono qui, da qualche parte devo pure essere venuta. E in precedenza devo essere stata in molti altri posti, esattamente come i conquistatori di terre lontane. Anche l'attimo fuggente ha un ricco passato, il venerdì prima del sabato e il suo maggio prima di giugno. Ha i suoi orizzonti non meno reali. Quest'albero è un pioppo radicato da anni, il fiume è Raba che scorre non da ieri e il sentiero è tracciato tra i cespugli non dall'altro ieri. E il vento, per soffiare via le nuvole, ha dovuto prima soffiarle, prima spingerle fin qui.
E anche se nulla di rilevante accade intorno, non per questo il mondo è più povero di particolari, peggio fondato, meno definito di quando non li invadevano i popoli migranti. Il silenzio non accompagna i suoi complotti, né il corteo delle cause, solo le incoronazioni. Possono essere tondi non solo gli anniversari delle insurrezioni, ma anche i sassolini in parata sulla spiaggia. Fitto e intricato il ricamo delle circostanze, il punto della formica nell'erba, l'erba cucita alla terra, il disegno dell'onda in cui si infila un fuscello. E si dà il caso che io sia qui e guardi. Sopra di me una farfalla bianca sbatte le ali. Nell'aria, ali solamente sue. E sulle mani mi vola un'ombra, non un'altra, non di un altro, sua, soltanto sua. E a tale vista mi abbandona sempre la certezza che ciò che è importante sia più importante di ciò che non lo è. Sono io, Cassandra, e questa è la mia città sotto le ceneri, e questi i miei nastri e la verga di profeta, e questa è la mia testa piena di dubbi. È vero, sto trionfando. I miei giusti presagi hanno acceso il cielo. Solamente profeti inascoltati godono a simili viste. Solo quelli partiti col piede sbagliato, e tutto poté compiersi tanto in fretta come se mai fossero esistiti. Ora rammento con chiarezza, la gente, al vedermi, si fermava a metà, le risate morivano, le mani si scioglievano e i bambini correvano dalle madri. Non conoscevo neppure i loro effimeri nomi, e quella canzoncina sulla foglia verde nessuno la finiva in mia presenza. Li amavo, ma dall'alto, da sopra la vita, dal futuro, dove è sempre vuoto e nulla è più facile che vedere la morte. Mi spiace che la mia voce fosse dura. Guardatevi dall'alto delle stelle, gridavo, guardatevi dall'alto delle stelle. E loro sentivano e abbassavano gli occhi. Vivevano nella vita, permeati da un grande vento, con sorti già decise. Fin dalla nascita, da corpi di commiato, è andata come dicevo io. Solo che non ne viene nulla. E questa è la mia veste bruciacchiata, e questo è il mio ciarpame di profeta, e questo è il mio viso stravolto, un viso che non sapeva di poter essere bello. Sono quella che sono, un caso inconcepibile, come ogni caso. In fondo avrei potuto avere altri antenati e così aver preso il volo da altri nidi, sotto un altro tronco. Nel guardaroba della natura c'è un mucchio di costumi, di ragno, gabbiano, topo campagnolo. Ognuno calza subito a pennello e docilmente indossato finché non si consuma. Anch'io non ho scelto e non mi lamento. Potevo essere qualcuno molto meno a parte, qualcuno di un formicaio, banco, sciame ronzante, una scheggia al paesaggio sbattuta dal vento, qualcuno molto meno fortunato. Tutte le strade precluse, finora mi è stata benigna. Poteva non essermi dato il ricordo dei momenti lieti, poteva essermi tolta l'inclinazione a confrontare, potevo essere me stessa, ma senza stupore. E ciò vorrebbe dire qualcuno di totalmente diverso, se lo chiamo necessità. Chiedo scusa alla necessità, se tuttavia mi sbaglio. Non si arrabbi, felicità, se la prendo per mia. Mi perdonino i morti, se ardono appena nella mia memoria. Chiedo scusa al tempo per tutto il mondo che mi sfugge ad ogni istante. Chiedo scusa al vecchio amore, se do la precedenza al nuovo. Perdonatemi, guerre lontane, se porto fiori a casa, perdonami, ferite aperte, se mi pungo un dito, chiedo scusa a chi grida dagli abissi per il disco con il minuetto. Chiedo scusa alla gente nelle stazioni se dormo alle 5 della mattina. Perdonatemi, deserti, se non corro con un cucchiaio d'acqua. E tu, falcone d'anni lo stesso, nella stessa gabbia, immobile, con lo sguardo fisso, sempre nello stesso punto, assolvimi, anche se tu fossi un uccello impagliato. Chiedo scusa all'albero abbattuto per le quattro gambe del tavolo. Chiedo scusa alle grandi domande per le piccole risposte. Non prestarmi troppa attenzione. Serietà, sii magnanima con me. Sopporta, mistero dell'esistenza, se tiro via fili dal tuo strascico, e non accusarmi, anima, se ti possiedo di rado.
Chiedo scusa al tutto, se non posso essere ovunque. Chiedo scusa a tutti, se non so essere ognuno e ognuna. So che finché vivo, niente mi giustificherà, perché io stessa mi sono d'ostacolo. Non avermene lingua, se prendo in prestito parole patetiche e poi fatico per farle sembrare leggere. Per me, l'atto più importante della tragedia è il sesto, il risorgere dalle battaglie della scena, l'aggiustare le parrucche, le vesti, l'estrarre il coltello dal petto, il togliere il cappio dal collo e l'allinearsi tra i vivi, con la faccia al pubblico, inchini individuali e collettivi, la mano bianca sulla ferita al cuore, la riverenza del suicida, il piegarsi della testa mozzata, inchini in coppia, il calpestare l'eternità con la punta di una scarpina dorata, lo scacciare la morale, l'incorreggibile intento di ricominciare domani da capo. Il pensiero che abbiano atteso pazienti dietro le quinte, senza togliersi il costume, senza levarsi il trucco, mi commuove più delle tirate della tragedia. Ma davvero sublime è il calare del sipario, e quello che si vede ancora nella fessura bassa. Una mano si affretta a prendere un fiore e l'altra afferra la spada abbandonata. Solo allora una terza, invisibile, fa il suo dovere e mi stringe alla gola. Come fare a rimettere i piedi per terra dopo questo magico percorso nella poesia della Zimbrowska? Sono stati 40 minuti in cui siamo rimasti sospesi nel tempo e nello spazio. Grazie Licia. E adesso...